Banda di caporali fermata dai carabinieri. In procura la conferenza stampa sull'operazione che ha visto impegnato anche il nucleo dell'Ispettorato del Lavoro. Un tompino crea disagio da 2 mesi. Da oggi una petizione per abbassare i costi da e per la Sicilia. Alta tensione tra deputati e presidente della regione. Le squalifiche del giudice sportivo e il torneo brucato. Benvenuti su TVA Notizie. Sfruttavano nei campi lavoratori fatti arrivare dall'estero. Brillante l'operazione dei carabinieri che ha sgominato la banda di caporali. In procura la conferenza stampa che ha seguito il direttore Arturo Cantella. Conferenza stampa oggi in procura alla presenza del procuratore della Repubblica Luigi Patronaggio, del sostituto Gloria Andreoli, del comandante dei Carabinieri Giovanni Pellegrino, del comandante del Nucleo Carabinieri del Lavoro Pierluigi Buonomo, al fine di illustrare i contenuti dell'operazione contro il caporalato e il lavoro nero svolto, che ha visto il fermo di 8 persone, operazione denominata Fonos. Tra questi Veronica Cicova e la madre, residenti a Campobello di Licata, il palmese Rosario Ninfosi, Emiliano Lombardino di Porto Empedocle, Rosario Vasile di Campobello di Licata, Giovanni Curreri di Agrigento e Nicola Stan, residente a Campobello di Licata. Le investigazioni svolte con numerosi servizi di pedinamento e con un complesso sistema di intercettazione di riprese video hanno svelato l'esistenza di una complessa organizzazione che sfruttava senza scrupoli manodopera extracomunitaria per i lavori agricoli di vario tipo su tutto il territorio agrigentino e anche oltre. Un fenomeno, il caporalato, insomma, articolato con una solida struttura verticistica che vedeva come capi promotori e organizzatori 2 donne di origine slovacca, la madre e la figlia. In qualità di complici nella gestione delle attività sono stati anche arrestati 2 rumeni e 4 italiani. È un'operazione che si è articolata sul territorio della provincia di Agrigento, che ha avuto come obiettivo la tutela dei lavoratori nel settore dell'agricoltura. La nostra provincia è fortemente interessata al fenomeno del caporalato, soprattutto nel settore dell'agricoltura. Ci sono picchi di assunzioni illecite, di sfruttamento quando la produzione agricola lo ritiene, per cui serre, campi liberi, pensiamo alla coltivazione della vite, ma pensiamo anche alla coltivazione in serra. In questa particolare operazione i lavoratori provenivano dall'est europeo attraverso lo sfruttamento di 2 donne, madre e figlia della Repubblica Slovacca. Vi era un meccanismo di permessi turistici sfruttati per far arrivare questi lavoratori. I lavoratori venivano privati del passaporto, venivano alloggiati in case procurate dalla stessa organizzazione. L'orario di lavoro era di circa 12 ore, di cui buona parte notturno, perché i lavoratori iniziavano alle 3, 3 e mezza di mattina a lavorare e si protraevano fino a tardi. Le paghe erano di circa 30 euro, tenuto conto peraltro che pagavano anche i mezzi di trasporto. La prestazione di lavoro avveniva sempre sotto il costante controllo di sovrastanti, di guardiani. Non venivano garantite né le misure di sicurezza, chiaramente neanche le misure di prevenzione. Abbiamo avuto pure un caso di un procurato aborto di una donna durante il rapporto di lavoro. Sono tutti questi indici di sfruttamento del lavoro in agricoltura che il legislatore del 2016 punisce con pene piuttosto severe. Questa operazione penso sia uno dei più virtuosi esempi di collaborazione tra l'arma territoriale e i reparti speciali, in questo caso il Nucleo Ispettorato del Lavoro, perché parte da un piccolo centro, Campobello di Licata, dove il comandante di stazione aveva notato uno strano via vai di furgoni che partivano alle 3 di notte per destinazioni sconosciute. Questo ha consentito quindi di approfondire i primi accertamenti, per partire poi con delle attività classiche di osservazione e di pedinamento, cui hanno fatto seguito poi delle attività tecniche con complesse modalità anche di videoriprese, anche attraverso il nucleo elicotteri, quindi con delle telecamere speciali, e questo ci ha iniziato a far capire che si trattava di una vera e propria organizzazione criminale
che operava su tutta la provincia di Agrigento, ma che si protraeva anche verso il Nisseno. Abbiamo delineato le figure apicali di questa organizzazione, le figure diciamo gestionali ed organizzative, anche da un punto di vista logistico, fino poi ad andare ad approfondire gli aspetti come dire, più tragici di questa vicenda, che sono le condizioni di lavoro praticamente disumane in cui queste persone, provenienti soprattutto dai paesi della Moldavia e dell'Ucraina, si trovavano appunto a svolgere 10-12 ore di lavoro senza sosta, senza potersi sedere, in condizioni diciamo posturali totalmente innaturali, 7 giorni su 7. L'attività del Nucleo Carabinieri Ispettorato di Lavoro è stato quello di aggiungere la tecnica specialistica in materia giuslavoristica a quella che è l'attività investigativa tradizionale svolta dall'Arma Territoriale. In particolare l'analisi di tutti i documenti in possesso delle aziende interessate, l'individuazione dei lavoratori, la loro intervista, la verifica materiale delle situazioni di sfruttamento e soprattutto di assenza della sicurezza sui luoghi di lavoro. Quindi parliamo di formazione e informazione dei lavoratori, presenza di dispositivi di protezione individuale, presenza di bagni e di luoghi per consumare il vitto e tutte quelle attrezzature che normalmente ogni lavoratore dovrebbe avere a disposizione in ragione della mansione che svolge. A ciò si aggiunge che è stata svolta un'intensa attività di visione di telecamere proprio per confrontare i dati documentali con quelli che erano le risultanze sul campo. Il tompino che vedete nelle immagini da 2 mesi costituisce il biglietto da visita per chi si reca a Fontanelle. Ci troviamo nel viale Sicilia di fronte al distributore di carburanti. Non si riesce a comprendere ancora il motivo di lasciare il tompino in queste condizioni e chi dovrebbe intervenire per ripristinare la normale circolazione, diventata a rischio soprattutto di sera, anche perché il pericolo non è adeguatamente segnalato. L'augurio, dicono i residenti, è che dal comune arrivi qualche risposta. Biglietti aerei da e per la Sicilia. Da tempo si parla di ridurre i costi, ma inutilmente. Da oggi è possibile firmare una petizione, come spiega Margherita Trupiano in questo servizio. Biglietti aerei dai costi improponibili da e per la Sicilia, adesso c'è uno strumento per farsi sentire. Sul sito change.org è stata avviata una petizione online avente come oggetto contro il caro biglietto aereo da e per la Sicilia. È stata Confcommercio di Palermo a prendere l'iniziativa. La protesta è scoppiata nei giorni scorsi, ma in passato ha sempre riscontrato vibrate e lamentele da parte di studenti e lavoratori. Sì, perché sono loro quelli sulle cui già disastrate casse pesano queste cifre da capogiro. Non a caso parliamo di disastrate, perché per lavorare e studiare fuori dalla Sicilia devono sobbarcarsi affitti e costi che vanificano lo sforzo di guadagnare lo stipendio e nel caso degli studenti impoveriscono ulteriormente le famiglie meridionali che li mantengono al nord e all'estero. E ci si mette anche dunque il costo di un biglietto che da e per l'isola ha un prezzo insostenibile che incide essenzialmente dunque su categorie che in una catena dell'economia rappresentano anelli deboli. Se ne è accorto il presidente Musumeci tempo addietro, qualche deputato regionale nei giorni scorsi, ma la problematica non è nuova e basta scorrere i titoli dei giornali per andare a ritroso nel tempo e trovare sempre vive le proteste. Adesso scende in campo Confcommercio Palermo con la petizione e ribadisce ciò che abbiamo detto, ovvero che le tariffe proibitive sono essenzialmente a carico di lavoratori e studenti e che creano un duplice danno all'isola, considerato che scoraggiano i flussi turistici. Un appello nell'interesse di tutti è quello a farsi sentire, firmare la petizione in attesa che possa partire quell'agognata continuità territoriale e che magari il numero di aderenti alla richiesta che viene dai siciliani scuota le coscienze di una politica che si indigna, promette, ma poco concretizza. Il decreto sui rifiuti crea un'alta tensione al Parlamento regionale tra i deputati e il presidente Musumeci. Arturo Cantella. Dura la reazione del presidente della Commissione Ambiente all'Ars, onorevole Giussi Savarino, per la mancata votazione della riforma dei rifiuti che ha visto la presenza di numerosi franchi tiratori che a voto segreto lo hanno bocciato.
Sono schifata dal comportamento dei colleghi in aula. Ieri con tutti i colleghi avevamo stabilito alla luce del sole di comune accordo di votare i primi articoli della riforma sui rifiuti e in aula le opposizioni che fanno si rimangiano la parola data neanche 24 ore prima. Lo dico senza timore di smentita, afferma Savarino. Il Movimento 5 Stelle vuole bocciare una legge del tutto simile a quella che ha proposto solo per la vanità di affossare il governo Musumeci. Certi comportamenti del solito PD, del sistema montante, potevo anche immaginarli, ma del nuovo che avanza no. Non potevo immaginare che dopo anni di opposizione si alleasse con il sistema che aveva combattuto. Forte anche la dichiarazione del presidente Musumeci in aula: i vili difendono interessi oscuri. Signor Presidente, io mi auguro davvero che migliaia e migliaia di siciliani in questo momento stiano seguendo dalla televisione i lavori d'Aula, perché è giusto che i siciliani sappiano come stanno andando le cose. Il Governo ha presentato un disegno di legge, la Presidenza dell'Ars lo ha trasmesso alla Commissione. In Commissione per 29 sedute si è lavorato in un serrato confronto. Quasi tutte le proposte delle opposizioni, del Movimento 5 Stelle, in particolare del deputato Trezzino, e del Partito Democratico, sono state raccolte e condivise. Un dibattito continuato per 29 sedute. Dopodiché si va in aula per rendere concreto il lavoro delle commissioni. C'è qualche Maria Maddalena pentita. Il governo dice, per venire incontro alle Maddalene pentite, facciamo un confronto anche informale, dopo che l'Aula ha liberamente votato il no al ritorno in Commissione. La Presidente della Commissione dice: va bene, confrontiamoci sui 3/4 articoli sui quali non c'è convergenza, i più delicati, i debiti, il personale. Benissimo, si concorda di lavorare per i primi 5 articoli. Il Presidente Miccichè, impossibilitato per ragioni di salute, contatta il capogruppo del Movimento 5 Stelle e del Partito Democratico. Possiamo andare in aula? Sì. Voto segreto? No. Si arriva in aula. Si arriva in aula. È bene che i siciliani lo sappiano. E si vota. Non col coraggio di metterci la faccia davanti alla telecamera per dire io voto contro, no, ma ci si rifugia dietro il voto segreto. Onorevole Fava, la sua etica, eccoli, riprendiamo, levati avanti, fai riprendere, levati avanti. L'etica, onestà. L'onestà è quando un deputato, anche quando si pente, ha il coraggio di metterci la faccia, il nome e il cognome e votare apertamente, non nascondersi dietro il voto segreto, la pavidità, il cinismo, la mancanza di coraggio di metterci la faccia. E parlo dei deputati della coalizione e dei deputati dell'opposizione, di tutti. Adesso chi è che ringrazia questo stop alla legge sui rifiuti? Chi ringrazia? Chi abbiamo fatto contento fuori da questo palazzo? Chi? Onorevole Fava, chi abbiamo fatto contento? Chi abbiamo fatto contento? Chi vuole bloccare questo disegno di legge? Chi è che vuole bloccare gli indebitamenti? Chi vuole bloccare che la criminalità continui a mettere le mani? Chi? Ci vuole serietà, ci vuole etica della responsabilità, altro che voto segreto, bisogna metterci la faccia, la viltà non appartiene alla buona politica.
Noi, signor Presidente, vogliamo andare avanti con grande lealtà e con grande coerenza. Bene. Taglio dei vitalizi per i deputati regionali, un primo importante passo all'Ars. Lello Casesa. La commissione speciale istituita all'Assemblea regionale siciliana ha già espresso positivamente il primo parere alla proposta di legge per il taglio dei vitalizi e delle pensioni di reversibilità. Il passaggio successivo sarà il voto in aula. Il testo potrebbe anche essere recepito dall'ufficio di presidenza, presieduto da Gianfranco Miccichè, ma l'accordo concordato pretende il passaggio parlamentare in aula. La linea politica voluta tra i democratici e Forza Italia prevede un taglio lineare del 9% per tutti i beneficiari di vitalizio ed assegno di reversibilità. La riduzione dei vitalizi avrà una durata di 5 anni. La scorsa settimana a Palazzo dei Normanni, ricordiamo, vi era stato uno scontro durissimo tra il presidente della regione Nello Musumeci e il presidente dell'Ars Gianfranco Miccichè. Quest'ultimo ha accusato di demagogia il governatore affermando: sono pronto a proporre il taglio definitivo dei vitalizi, così vediamo chi fa più demagogia. Musumeci aveva proposto un taglio maggiore, recependo semplicemente il testo nazionale che prevede tagli fino al 40%, ma l'emendamento proposto dal deputato di Dera Bellissima Aricò non è passato. Per il Movimento 5 Stelle i deputati grillini dichiarano: la norma è un'enorme presa in giro ed infatti, oltre ad essere gli ultimi nel paese ad attuare il taglio, siamo anche peggiori, visto che il taglio previsto è ridicolo, di appena il 9% e neanche definitivo, e sarà operativo solo per i 5 anni, praticamente una presa per i fondelli per i siciliani. Prima pausa per la pubblicità. Una discarica quasi dentro al bosco. È incredibile quanto denuncia Giuseppe Di Rosa del movimento Mani Libere, con un video che si commenta da solo. Siamo in via Papa Luciani ad Agrigento, dove i rifiuti, tra cui molte cassette di legno, sono ammassati proprio a ridosso dell'area boschiva, con il rischio concreto di coinvolgere in caso di incendio della spazzatura il vicino bosco. Incredibile, dicevamo, ma vero quello che può accadere nella città dei templi, dove si fa pressante la richiesta di controlli per evitare situazioni come quella denunciata da Giuseppe Di Rosa. La Procura della Repubblica di Agrigento ha chiesto il rinvio a giudizio dell'ex sindaco di Porto Empedocle Lillo Firetto per i bilanci gonfiati al comune, gonfiati secondo l'accusa per occultare un buco di circa 3 milioni di euro, evitando di incappare nelle sanzioni previste dalla legge per i comuni che non rispettano il patto di stabilità. L'udienza preliminare si terrà il 29 gennaio davanti al GUP del Tribunale di Agrigento Alessandra Vella, chiesto il rinvio a giudizio anche per altri 6 indagati del comune di Porto Empedocle. È trascorso un anno dalla chiusura della fase agrigentina diocesana del processo di beatificazione del giudice Rosario Livatino. Adesso, per la fase romana del processo, l'arcivescovo di Agrigento Francesco Montenegro ha nominato un nuovo postulatore. Si tratta del vescovo di Catanzaro Squillace, il sampiaggese Monsignor Vincenzo Bertolone, già postulatore della causa di beatificazione di Don Pino Puglisi. Centro storico di Agrigento, il sindaco Firetto visita il cantiere che interessa Villa Galluzzo. C'è il servizio. Il sindaco di Agrigento Lillo Firetto ha visitato il cantiere di Villa Galluzzo nel centro storico interessato dai lavori di riqualificazione con risorse dell'assessorato regionale ai lavori pubblici per un importo di 530.000 euro. Era stata l'amministrazione comunale a partecipare ad un bando. La villa, destinata a casa famiglia, è dell'800 ed è conosciuta anche come Villa Belvedere, un nome scelto dai proprietari trovandosi nel punto più alto del quartiere. Stamattina partono i lavori su Villa Galluzzo, villa era costruita nell'800 sulla sommità del nostro centro storico e che è stata per tanto tempo individuata dagli agrigentini come un belvedere. Ecco, il belvedere finalmente, dopo la donazione che è avvenuta dagli ultimi proprietari
fu realizzata dai Galluzzo proprio alle suore salesiane, diverrà una casa famiglia, per cui i minori in difficoltà potranno qui arrivare e trovare quella solidarietà, quel sostegno che è necessario e che le suore da tempo assicurano in ogni posto in cui svolgono la loro missione. Questa bellissima villa Liberty era nel 2015, lo ricordo, in presenza di Suor Fina che mi accolse a braccia aperte in una situazione drammatica, con infiltrazioni d'acqua, tanti lavori necessari. E in quell'occasione mi disse: speriamo che si possa fare qualcosa. Dissi: suora, se il Signore ci assiste, chissà che non realizziamo. Abbiamo partecipato ad un bando pubblico nel 2016, all'inizio del 2016, lo abbiamo vinto, è stata fatta la gara d'appalto, oggi finalmente lavori, tornerà a splendere come prima questa bellissima villa e soprattutto assicurare un'importante funzione sociale. Saranno spese 530.000 euro. Secondo appuntamento a Villa Genuardi delle giornate della Fondazione Empedocle, il servizio di Arturo Cantella. Seconda giornata oggi delle giornate della Fondazione Empedocle organizzate dall'omonimo liceo classico, giunti alla sua 8ª edizione, che si caratterizza per i tanti luoghi della città che vengono adibiti a sede di convegno. Stamani anche la Villa Genuardi è stata interessata e si è parlata dell'uomo e i suoi confini a proposito del De Providentia di Seneca. Ecco, come valuta questa iniziativa delle giornate della Fondazione, giunta all'8ª edizione, oggi la seconda giornata? La considero un'iniziativa significativa, a mio parere anche molto stimolante per gli studenti di liceo, perché è una iniziativa che consente a chi svolge studi classici di individuare il nesso che esiste tra la cultura classica e la realtà moderna. In particolare, per me che mi occupo di diritto penale, questa connessione, che a volte non è del tutto chiara a chi dall'esterno osserva le questioni penalistiche ed è abituato a concepire il diritto penale semplicemente come un aspetto della cronaca nera che si legge sui giornali, per me in particolare appunto questa giornata costituisce un'occasione per individuare in che modo le teorie sullo Stato o in generale le teorie del diritto che trovano origine nel mondo classico abbiano delle ricadute anche sulla realtà giuridica contemporanea e perché no anche in materia penalistica. Per i ragazzi che tipo di interlocuzione si avrà con loro? Io spero che sia una interlocuzione dialogante, cercherò il più possibile di rendere evidenti questi nessi senza ovviamente approfondire eccessivamente alcuni aspetti tecnici di mia competenza che non rientrano però nelle competenze di uno studente di liceo. Mi auguro che il confronto sia abbastanza vivace. Ovviamente il tema di quest'anno è un tema di grande attualità, un tema che apre la riflessione sul limite, sul confine, innanzitutto sui confini fisici, sui confini su cui oggi la politica, le istituzioni, la società si interroga, ma anche sui confini che ognuno di noi ha dentro di sé, i confini tra bene e male, tra vita e morte e quant'altro. Quanto è importante anche per l'aggiornamento culturale dei ragazzi? Direi oggi più che mai importante, perché i ragazzi riflettono senza limiti. La società globale, internet, ci abitua a una sorta di idea illimite, ad un'idea illimitata. Il limite in realtà fa parte della nostra natura umana, quindi credo che sia importante riflettere sul limite. Questa è la caratteristica delle giornate Empedocle, essere itinerante, nel senso che molte zone della nostra città e molti luoghi che architettonicamente hanno un rilievo notevole sono interessati, quindi simultaneamente ci sono in questo momento altri momenti di incontro, ci saranno nel pomeriggio, il che rende tutto più brioso e anche più interessante. È l'8ª edizione, dicevo poc'anzi nell'overview dei lavori, che quando si parla di liceo classico, il liceo che ho frequentato e che sono stata rappresentante istituto e quindi allieva che veramente molto ho sentito l'essere liceale, si ritiene spesso che le materie di approfondimento siano assolutamente avulse alla realtà fattuale, quindi fuori e lontane dalla concretezza. Così non è, perché latino e il greco aiutano a ragionare, e così non è anche per il tema. Le porte c'è, il senso del limite. Intanto parlare di senso del limite non è mai fuori moda, perché spesso lo si supera, perché spesso lo si perde. Le porte Scepo erano le porte che delimitavano la città di Troia, quindi
porte che per la loro conformazione riuscivano a essere più resistenti agli attacchi stranieri. E in questo momento storico parlare di limiti, di porte, di confini, di timore dell'invasione, di legittimo diritto a migrare, io non penso ci sia argomento più attuale di questo, quindi ringrazio anche per la capacità, non solo per l'organizzazione, per la capacità della Fondazione, del Liceo Classico Empedocle, ai docenti e alla professoressa Servenghi in primis, per la capacità di individuare un argomento così storico, così classico, ma così attuale come quello di oggi. È stato convalidato l'arresto dei 2 catanesi avvenuto nelle campagne di Castrofilippo, dove i 2 avevano già rubato un grosso quantitativo di uva. Il difensore ha chiesto di patteggiare la pena. 3 componenti della banda arrivata dal catanese sono fuggiti all'arrivo dei carabinieri e sono attivamente ricercati. Ai 2 arrestati è stato imposto l'obbligo di firma 2 volte al giorno. Erano solo millanterie, provocazioni e comunque ci tiene a chiarire tutto davanti ai pubblici ministeri antimafia e la difesa classica ampiamente prevedibile prevista, quella di Antonello Nicosia, l'ex assistente parlamentare accusato di fare il doppio gioco. Secondo l'accusa entrava nelle carceri con la scusa di tutelare i diritti dei detenuti, con tanto di mandato prima dei radicali e poi della deputata di Italia Viva Giuseppina Occhionero, e in realtà contattava i mafiosi, smistava messaggi, progettava perfino estorsioni, a debiti molto gravi che gli sono costati l'arresto per associazione mafiosa, ai quali ieri ha risposto davanti al GIP Alberto Davico durante il primo interrogatorio di garanzia nel carcere Pagliarelli a Palermo. Il giudice nel primo interrogatorio ha valutato la convalida del fermo e a carico di Nicosia ci sono centinaia di intercettazioni nelle quali parla a ruota libera di detenuti e affari di mafia, spendendo anche parole pesanti e di pessimo gusto nei confronti dei magistrati uccisi dalla mafia. Visto che le frasi ci sono e non possono essere negate, Nicosia ha però tenuto a fornire la sua versione dei fatti. Sostiene di avere millantato un potere che non aveva e dice che quelle registrate dalle microspie erano solo parole in libertà. In sostanza nessuna azione concreta aveva mai fatto seguito alle chiacchiere registrate. Per quanto riguarda le frasi su Falcone e Borsellino, che per lui erano morti per un incidente sul lavoro, lui stesso davanti al giudice le ha definite inopportune. Stesso discorso per le espressioni di stima riservate al boss latitante Matteo Messina Denaro, chiamato da lui primo ministro. In sé non costituiscono reato, ma fanno bene intendere che tipo di contesto frequentava e condivideva l'attivista politico. Nicosia è inoltre accusato di essere in contatto diretto con il boss di Sciacca, Curzio Di Mino, anche lui fermato e sentito ieri dal GIP. Lui sostiene di averlo conosciuto durante la sua attività tra i radicali, che mirava al reinserimento nella società degli ex detenuti, dato che Di Mino nel 2016 aveva finito di scontare una condanna per mafia. Le conversazioni con il boss di Sciacca però non avrebbero avuto un contenuto innocente. Si parlava perfino di un omicidio, quello dell'imprenditore ittico di Sciacca, Paolo Cavataio, definito una cosa inutile. Ma in quella circostanza Nicosia si sarebbe limitato ad ascoltare, così si sarebbe difeso, mentre in altre circostanze discutevano di cose già emerse durante i processi. Insomma, più o meno tutte stupidaggini da parte di un provocatore e non certo di un associato mafioso, accusa che ha respinto con decisione. Nicosia ha anche tenuto a precisare 2 cose. La prima è che non aveva alcuna intenzione di fuggire, presupposto invece sul quale i pubblici ministeri hanno deciso di spiccare il provvedimento di fermo. E proprio con i PM della direzione distrettuale di Palermo, l'indagato ha chiesto di poter parlare per chiarire in ogni dettaglio la vicenda che lo riguarda. Davanti al giudice per indagini preliminari è comparso pure a Curzio Di Mino, considerato il nuovo reggente della cosca mafiosa di Sciacca, dato che il capo, Salvatore Di Gangi, è in carcere da tempo. Di Mino e Nicosia sono difesi dallo stesso legale, l'avvocato Salvatore Pennica. L'indagato avrebbe confermato di essere stato associato, ma di non essere stato più operativo dopo la scarcerazione avvenuta nel 2016, aggiungendo che i rapporti con l'attivista parlamentare erano legati alla politica carceraria. Di Mino è già stato condannato 2 volte per mafia e, secondo la sua versione, dopo essere uscito dal carcere ha interrotto il rapporto con Cosa Nostra. E in pratica era rimasto disoccupato. Nicosia si sarebbe speso per trovargli un lavoro, ma a quanto pare con scarsi risultati. Di Mino non solo non ha trovato un'occupazione onesta, ma è finito di nuovo in cella con l'accusa di mafia. Circostanza che a quanto sembra gli avrebbe confermato l'opinione che aveva nei confronti di Nicosia, considerato non proprio un personaggio affidabile, per usare un eufemismo. Con i dovuti distinguo, sia l'attivista che il mafioso di Sciacca hanno quindi respinto tutte le accuse, puntando sulla stessa versione. Quando parlavano non dicevano cose serie o millantavano o semplicemente la sparavano grossa.
Solo quando si parlava di mafia e di affari si riferivano a cose già ampiamente emerse nel corso degli altri processi. Gli inquirenti invece hanno preso molto sul serio queste frasi, alcune particolarmente inquietanti. Adesso si aspetta la decisione del giudice. Ultima pausa per la pubblicità e poi di nuovo insieme. Cosa conservano i siciliani nei cassetti? Vediamo con Lello Cassesa. Chi non ha nella propria casa una cassaforte o un luogo dove conservare i propri tesori di famiglia? Chiunque tiene a casa un piccolo tesoro senza rendersi conto di quello che ha. Sono oggetti tenuti nei cassetti o altrove, nascosti, spesso dimenticati ed utilizzati una volta l'anno. Ed infatti diventa interessante la notizia pubblicata da Repubblica in cui si rileva che nei cassetti dei siciliani ci sono in media 6-7 tra gioielli, diamanti, argenti ed orologi per circa 63 grammi d'oro ed un valore di oltre 2.000 euro. È il dato curioso che emerge da una ricerca commissionata alla Doxa da una società di settore bancaria presente in Sicilia con 10 filiali. L'indagine ha coinvolto 1.300 persone in alcune regioni italiane, tra cui la Sicilia, la Lombardia ed il Lazio, con varia estrazione sociale ed un'età tra i 18 e i 50 anni. Esce fuori una Sicilia in difficoltà economica per la crisi, ma capace di rialzarsi e di reagire. Ed infatti molti di questi debiti servono per affrontare spese impreviste, per pagare rette scolastiche o universitarie, per i figli, per ristrutturare o pagare i lavori della propria casa, per iniziare una nuova attività di lavoro per i propri figli. Si rileva in conclusione che il 95% di questi riscatta il bene dopo 6 mesi dalla polizza, mentre solo il 5% dei beni viene venduto all'asta ad un valore che soddisfa il cliente. Un albero di ficus da una ventina di anni presente al lido agrigentino di San Leone sarebbe morto a causa di un veleno versato sulle radici. Il brutto episodio, che si unisce ai tanti casi di vandalismo, è stato oggetto di una denuncia presentata dal comune di Agrigento nei confronti degli ignoti autori. Siamo giunti alla pagina sportiva. Carmelo Lentini ci parla di squalifiche del giudice sportivo con 2 turni a Cipolla dell'Acragas e poi Salvatore Butera sul torneo Brucato. Mano pesante del giudice sportivo nei confronti dell'Acragas che perde il proprio difensore centrale Alfonso Cipolla, il quale è stato fermato per 2 turni. Praticamente il forte calciatore biancazzurro dovrà saltare sia il derby con la Pro Favara di domenica prossima che la trasferta insidiosa di Campofranco contro il locale Sporting Vallone. Ma ci sono state altre sanzioni importanti e che riguardano le altre squadre del girone A di eccellenza. Spicca infatti la lunga squalifica combinata a Pietro Clemente per 7 gare. Squalificato anche per 4 gare il calciatore dell'Oratorio San Giro e Giorgio Alessandro Manfrè. Si tratta di assenze importanti per tutte le squadre direttamente interessate. Per quanto riguarda l'Acragas che si sta preparando al derby di domenica prossima, il tecnico Corrado Muto sarà costretto a rivedere l'assetto difensivo per sopperire all'assenza forzata appunto di Cipolla. Note positive arrivano invece dalla squadra juniores biancazzurra. Si è disputata al campo Saporito di Licata la gara del campionato juniores tra il locale Santa Sofia e l'Acragas del duo tecnico Nobile Musso. È stata una gara molto vivace grazie alla predisposizione tecnico-tattica di entrambe le compagini, che hanno messo in mostra delle buone individualità. Il primo gol arriva per i padroni di casa, che siglano il vantaggio con Sambuyang e Diba. I giovani giganti non demordono, ottengono la rete del pari, con Lamendola subentrato nella ripresa. La gara sembrava destinata al pari finale, ma Foti operava il sorpasso con un gol che ha fatto esultare tutti i propri compagni. Da sottolineare l'ottima ospitalità operata dalla locale società licatese del Santa Sofia. Giordano, selezionatore della rappresentativa Under 15 di Agrigento, oggi quarto allenamento a Fontanelle. Come sono andati i ragazzi?
Sì, oggi ci siamo radunati per la quarta volta, diciamo che il cerchio pian piano si va chiudendo e quindi oggi abbiamo iniziato a lavorare un po' sullo specifico, su quelle che sono le idee con cui vogliamo affrontare il bucato. Ringrazio le società e i genitori che si sono messi a disposizione tra mille difficoltà, nonché le avverse condizioni meteorologiche, però alla fine il tempo ha tenuto bene e quindi è uscita fuori una bella seduta di allenamento. È tutto per questa edizione, grazie per averci seguito e arrivederci.